3, 2, 1, vai! 20, sinistra 4, 50 e attenzione tornante destro, non tagliare, per sinistra 4, sconnessa, 50, destra 5, lunga lunga, sconnessa, in attenzione tornante sinistro, non tagliare, 50, sinistra 4, per tornante destro, non tagliare, in sinistra 5, per destra 4, taglia sporca, in attenzione sinistra 4, sudosso, 70 sconnessi, e alle piante attenzione qua sinistra 3, meno, 70, sinistra 5, piena, 50, sinistra 5, 40, e attenzione destra 4, meno, lunga, non tagliare, 200, tag, tag, gas, sacrifica destra 4, e subito tornante sinistro, non tagliare, sacrifica qua destra 4, subito tornante sinistro, no? 50, a rail, tornante destro, lungo, non tagliare, 50, e alle frecce tornante sinistro, no? Ottimo, per attenzione sul dosso, destra 4, piena, lascia, per destra 5, piena, lascia, 30, e destra 3, lunga, gira, non tagliare, per al cartello, sinistra 5, lascia, al cartello, in sinistra 3, no? Apre, in destra 4, tieni, non tagliare, in sinistra 3, sporca, in destra 4, taglia, poi 70, sconnesso, portati a destra, e attenzione tornante sinistro, lungo, non tagliare qui, poi 100, al pallo, tornante destro, no? Qua, tornante destro, no? Qua, tornante destro, no? 40, destra 4, no? Poi 50, e attenzione, destra 1, no? Su bivio, sporco, per destra 4, lo taglia, per sinistra 3, tieni, sporca, in destra 3, no? In ritardo, affinerai, sinistra 2, chiude, in destra 3, lunga, no? Destra 3, lunga, no? In ritardo, sinistra 3, meno, lascia, in sinistra 2, sporca, in destra 3, no? Lascia, questa, e destra 4, no? Taglia, in sinistra 4, 10, e attenzione qua, destra 1, subibio, non tagliare, in sinistra 4, in destra 5, lascia, 70, sconnessi, scende, e attenzione, destra 3, e allo spiazzo, chiude 2, destra 3, allo spiazzo, chiude 2, per alcancello, sinistra 3, lunga, lascia, non tagliare, per sinistra 5, per destra 4, tieni, no? Sconnessa, occhio, in sinistra 3, attenzione, sul sinistra 3, inizia un slow zone, ottimo, senti bene? Sì, sì, ok, ok, sinistra 4, lunga, fa file, vai, 30, destra 3, gira, chiude, tieni, per sinistra 3, no? Sconnesso, in destra 3, tieni, per sinistra 4, lunga, e subito portati a sinistra, dopo il cartello, attenzione, chicane, entrata a sinistra, 3 barriere, ottimo, 50, poi, ok, 50, destra 5, lascia, e attenzione ancora, chicane, entrata a sinistra, sempre 3 barriere, ottimo, alla casa, destra 4, chiude 3, in sinistra 3, apre lunga, sinistra 3, apre lunga, in al cartello, destra 5, piena, 70, portati a sinistra, dopo il cartello, attenzione, sinistra 4, tieni, sconnessa, occhio, in destra 3, meno, tieni, e subito, attenzione, vivo, su sinistra 1, sporco, 50, destra 3, più taglia, 50, e sul dosso, attenzione, sinistra 4, 50, stai a sinistra, destra 3, forse taglia qua, in sinistra 5, lascia, 40, sinistra 3, lunga, lunga, questa, 1, da 2, 70, stai a sinistra, destra 3, taglia, un po' sporca, in sinistra 5, lunga, 70, in cima qui, allargati, e attenzione, tornante destro, sale, no, tornante destro, sale, no, in sinistra 3, no, in destra 4, taglia, 30, destra 3, no, in sinistra 5, che ha le gomme, chiude 3, non tagliare, ottimo, in destra 2, non tagliare, lascia, 50, sinistra 4, taglia poco, 150, e attenzione, al cartello, sinistra 4, suddosso, in subito, destra 3, tieni, no, scende, in sinistra 3, lunga, che ha le piante, chiude un po' sporca, 30, destra 2, no, in sinistra 3, qui, poi 100, alla casa, attenzione, sinistra 3, lunga, è la fine della siepe, chiude un po', ottimo, 50, destra 3, lascia, non tagliare, sconnesso, 50, destra 4, lascia, per destra 4, e subito, cambio strada, sinistro, sale, al buco, sinistra 3, sporca, 50, destra 5, piena, 70, suddosso, dritto, piena, poi ancora 50, e attenzione alla staccata qua, su sinistra 3, sale, sporca, in suddosso, destra 4, poi 200, ottimo, attenzione, sinistra, ma, destra 1, subito, taglia, non tagliare, scuro, in destra 5, 70, sinistra 3, no, in destra 4, per stai a sinistra, sul sinistra 5, sconnesso, in destra 5, lunga, no, sconnessa, 20, sconnessi, sinistra 3, forse taglia, forse taglia, 70, destra 4, no, per sinistra 5, 50, e qua molta attenzione, suddosso, dritto, scende subito, in destra 3, no, occhio, in sinistra 3, no, apre, per destra 4, no, taglia, su sinistra 5, fine.